La tua chioma bianca è solo il disegno della mia ombra che si carica il tempo sulle spalle chine i suoi contorni frastagliati se ne vanno a passo lento voltandoti le spalle perché sei ecclissato in uno spazio attemporale il mio respiro non invecchia d'amore con te l'uomo che ho amato l'uomo che amo l'uomo che amerò tu hai autografato il mio cuore che dello stesso afflato si infiamma di te rimane, resta intatto come appena esalato fuori dal mio corpo tale ad un ologramma perennemente abbracciato al volo per te incastrato nel muro della memoria ho voglia spinta urgenza di accarezzare la tua chioma bianca perché raccoglierò nella mia mano il tuo candore perché stringerò nella mia mano il significato della mia vita è